Andiamo, voi due! Questo silenzio è snervante! Ci stiamo solo concentrando! Ci siamo quasi! Sì, finalmente! Ragazzo, la runa. Incidi così! Ragazzo! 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 wow ci siamo bellissimo non è vero mi ricordo che una volta fratello attento ti sono mancato ragazzo corri attraverso il ponte no anch'io sono in dio posso farcela lascialo sul serio valdur lasciali stare prendi me invece farò qualsiasi cosa io ho sempre creduto di aver bisogno di te sei solo muscoli scopro che è il ragazzo più a cervello no hai rotto la porta l'unico accesso agli otterai stupido figlio di puttana allontanati da qui si mi raccomando piccolo scappa lascia che sia paparino a fare il lavoro sporco per te ah lasciami stare calmati ragazzo tu non sei pronto per questo io sono pronto no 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 è io che credevo che la mia famiglia fosse incasinata no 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 tuo padre ha ragione sei tutt'altro che pronto Ora tieni questo per me! Grazie! Apraus! È ora di arrenderti! Non metrano, ma libera! Loctano! Da! Mi otto! Mio! Grazie a tutti. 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 Tutto il peso di Asgard si abbatterà su di voi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono qui. Stai fermo. Grazie a tutti. Non è troppo tardi. Grazie a tutti. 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 Ero io. ma... possiamo fare... che... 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 ... come... come le fermiamo... fuggiamo... non per... non per... non per metterti fretta, ma più veloce? non per metterti... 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 ��세요Hyperiente! quella è Oh, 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 oh. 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 Oh, oh. Grazie a tutti. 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 Possiamo risolvere tutto, te lo prometto. Fidati di me, io so... Se non lo scioglierai, vada. Avanti! Avanti, dai! Avanti! Non voglio rivederti mai più. Non voglio rivederti... Non voglio rivederti... Non voglio rivederti... Non voglio rivederti...